L'era una ca in temes d'una campagna che l'aveva un zezzul tacca la muraia. Torna la tevla in te bieng da tvaia e va la ma con i trifiul imagna. Imagna e rid chi sent tot quanti in sen. E la tvaia cled bughe l'è bianca bianca e so che brusa. E brusa in te camè, che l'allegria la nadav di mai manca. Invece adesso le passè teb di zug, adesso le è tutta sendra in te falug. E basta un tavulen con un tuaiol, che ier mesti in du, la mamma con le fiol. Tessi la mamma e fiola so me. Tessi la mamma clama con te la fola e la fola ha tlo messa tutta in que che la porta ai cor della zenta romagnola. Senza far torto a nessuno, ci sono stati tantissimi altri poeti in dialetto, pensiamo per Cesena, a Bruchin, pensiamo ai poeti di Sant'Arcangelo, però visto che questo è il centenario della nascita, vogliamo chiudere questo nostro percorso nella lingua, nelle lingue italiane, con un piccolissimo omaggio a Walter Galli, che dalla Val d'Oca, dove nacque appunto nel 1921, ha saputo raccontare la storia dell'umanità, raccontata attraverso le vicende quotidiane e con una prospettiva però tale da poterlo definire senza nessuna possibilità di errore, non solo uno dei più grandi poeti dialettali del XX secolo, ma uno dei più grandi poeti italiani del XX secolo. E la lingua di Walter Galli è una lingua che è moderna, non è una lingua ferma al passato, non è una lingua che rinuncia alla trasformazione, è una lingua che accoglie in sé anche l'italiano, come sentirete, e ci rafforza in quell'idea, cioè quella pantera da cui siamo partiti. Non ce n'è soltanto una, ci sono tante pantere, quante lingue contiene questa penisola. E quindi chiudiamo con Walter Galli. Sabrina. Una lapide, un cippo, un monumento. E non a una streta, a una piazza, al ghirlandi, e corteo, la messa al campo, la banda, al bandiri. Te furtona che i caduti, i è sotto terra e in poscor. Una sciabola ad l'alta, una cumetta. Un gattin trova per la strada un compagno da zughin sé in palughis sora la tvaia e ba che ven a ca et sin d'intelet clamese cadnaz e papon un po' più in tre se tire vent se tona slonga la manina in te scur, la ma, la ielè. Non avei paura, dorma so. E poi, la vita. Allievi, che sfalacà meito l'insnir. In notte chi ha in la testa una specie di radar per non costare in temur. La terra
con la frolla preria da parlia come una pirocca. E poi un taramot e spiena una città. E babbina di Filiberto clena su zig. Boh, va può capire. Condannè tra la mondessa in tlavarnia freida de curtilas. Nessun cui ebba fatto un ben e mond. Cui tengo una radaneda ad ogni tente. Le lì che fa spesi a guardel, un quel tutto struvline, sploca in gran sni. Mos la vita campè. Se forza dei un bel dè la riva a slunghi un brassa d'la de mur, du cui batto un fil al sole e un svede sil, u te farà delo axtrasat color i ai su fiur. E a questo punto chiudiamo in musica con due brevi brani, un altro centenario, quello di Astor Piazzolla con Oblivion, e invece di Anonimo, valzer venezuelano.
Per salutarvi vi proponiamo appunto un brano anonimo, senza né titolo né autore, dato che il nostro duo nasce come duo di musica popolare, questo brano appunto viene dalla tradizione vera, quella proprio popolaresca, appunto non ha, per questo non ha titolo. Quello che Pietro suonerà è il quattro venezuelano, una piccola chitarra a quattro corde che viene usata sia come strumento di accompagnamento che come strumento percussivo. E con questo ultimo brano vi salutiamo e vi ringraziamo. Ilario Sirri, che non so dov'è, è qua che gira, che sta in fondo, grazie Ilario che ha dato una mano anche stavolta a montare tutto e a fare anche il lavoro del tecnico audio, grazie mille, così come ringraziamo Giulio Zamagni, Stefano Brigidi e Roberta Spada che sono stati all'ingresso a controllare le temperature, i documenti e tutto, perché mai come quest'anno il lavoro di tutti è importante per andare avanti. Se c'è una cosa che dobbiamo imparare da questa esperienza è che tutti abbiamo bisogno di tutti e ci dobbiamo un po' aiutare a vicenda. E un grande applauso a Paolo Turroni. Se volete.